Open your eyes, and you'll see how precious life is. Yet it can sometimes break you down, and a fresh heart is all you need to have. Are you looking for new adventures amid these challenging times? And Lake Como region is the breath of fresh air that will revive your spirit. Connect with the pristine nature and breathtaking vistas that have been inspiring people since the Romans first settled here in the 1st century before Christ. Enjoy Lake Como wonderful villas and villages with a ride boat you'll never forget. Lake Como region's essence combines a rich natural heritage with an astonishing cultural one. It is a land of 1,000-year-old traditions and know-how in crafts like woodworking, lace making, silk production, lake fish processing, and outdoor activities like water sports and hiking. Traditions here have been carried on for centuries with care and devotion by wise and skilled artisans and entrepreneurs. They're made up of little-known stories, voices that need to be heard, and that with their uniqueness contribute to making up our shared human condition. Voices which, like a gust of fresh air, caress us and lead us to the discovery of a hidden heritage. Let's now meet Francesco and Giacomo and discover more about their company and passion for beekeeping and farming. A farm located in a wonderful green area just outside the city of Como, where you will be able to witness how honey is produced and taste Lake Como's real essence. Ciao, siamo Francesco e Giacomo di Agape, siamo un'azienda biologica che lavora con 300 alveari che spostiamo sul territorio di Como per produrre le tipologie di miele che la biodiversità del luogo ci permette di produrre. La cacia quando Dio vuole, il tiglio, il castagno e diverse tipologie di millefiori a seconda dell'areale. Dipendiamo tantissimo dal territorio, oltre proprio dalla natura che ci circonda, ma anche con la socialità. Banalmente le api le portiamo in posti dove veniamo ospitati dalle persone in cambio del miele, persone che hanno piacere di ospitarci, di ospitare le nostre api. E abbiamo iniziato nel 2014 con l'azienda agricola vera e propria e la passione delle api l'avevamo già da qualche anno. Non è un'attività ereditata da una tradizione di famiglia, ma abbiamo iniziato noi. Nel 2014 abbiamo deciso di cercare di farla diventare un lavoro. È un lavoro che è ripetitivo, ma per un breve periodo di tempo. Ogni settimana ci troviamo a cambiare lavoro e il lavoro che facciamo ad aprile è diverso dal lavoro che facciamo ad agosto, è diverso dal lavoro che facciamo a gennaio, quindi non ci annoiamo mai. Una delle cose che piace di più del lavorare con le api è proprio vedere l'andamento stagionale, vedere la stagione ogni anno rinascere dall'inverno, perché le famiglie quando superano l'inverno è proprio come se rinascessero da capo, si iniziano a sviluppare e da piccoli agglomeri di api diventano le famiglie, diventano dei mostri d'estate, diventano delle famiglie gigantesche piene di api e in grado di produrre il miele. Questa si chiama arnia, è la parte o anche viene chiamata anche nido, della parte che contiene miele e covata, larve. La parte di miele non la tocchiamo mai. Guarda, siamo stati subito fortunati e abbiamo trovato subito la regina. Vediamo un puntino del colore dell'anno, in questo caso è una regina azzurra, quindi è dell'anno scorso. Noi ci concentriamo molto su fare dei monoflora di qualità, quindi diciamo che la produzione inizia proprio sull'alveare nel momento in cui lo portiamo in una determinata zona e assaggiamo in apiario quello che le api stanno raccogliendo per poi decidere di portarlo in sala di smilatura. E poi tutta la parte tecnologica, tecnica diciamo della lavorazione del miele, che parte dalla deumidificazione, cioè portare il miele ancora grezzo nei melari non ancora estratto a un'umidità minore del 18% per metterlo nella conservazione, cioè evitare le fermentazioni,
E poi in realtà il processo meccanico è semplicissimo, si tratta solo di disopercolare, diciamo noi, quindi rimuovere con un coltello la parte di cera che le api mettono a coprire il miele per conservarlo, poi lo centrifughiamo, lo estraiamo per la forza centrifuga, lo filtriamo e lo invasettiamo. Un'altra attenzione che mettiamo nella produzione del miele è la temperatura, facciamo in modo che non arrivi mai a temperature superiori a quelle dell'alveare, quindi 30-35 gradi. E in questo modo il miele si mantiene integro, quindi gli stessi aromi, gli stessi sapori che puoi assaggiare nell'alveare li ritroviamo poi nel vasetto, non andiamo ad alterare le proprietà del... Sì, quello che diciamo sempre è che il miele già è buono, è perfetto, noi dobbiamo cercare di toccarlo il meno possibile, ridurre al minimo qualsiasi fattore esogeno. Avendo uno spazio fisico alle porte della città abbiamo sempre cercato di fare in modo che fosse un luogo aperto e di passaggio, ecco, di incontro anche. Il nostro nome è Agape perché vuol dire proprio condivisione, l'idea dello stare assieme, ed era un po' l'idea iniziale ed è forse il filo conduttore che è rimasto in tutti questi anni, l'idea di essere sempre accoglienti, ospitali E non far sentire straniero lo straniero.